Ciao babbo, io sono Zoila. Io vorrei la pace del mondo perché tante persone per questo stanno male. Adesso ti canterò una canzone. Natale e festa. Natale e festa per la vita che nasce. Natale e festa per la sete di pace. E poi non me la ricordo più. Ma io sabato sera faccio un concerto. Spero che mi vedi. Ciao babbo, ti voglio bene. Verrà anche.